Allora, ciao ragazze. Ciao Giulia. Ciao Giulia. Senti, hai sentito cosa è successo a lei? No, cosa? È una bella storia d'amore. Sai, certe volte accade che ci sia bisogno di andar via. Lasciare tutto al fato, fare come un equilibrista che sul mondo sfida il crollo delle sue capacità. Ma questo è dedicato a te, alla tua lucente armonia. Sei immensamente Giulia. È stato amore a prima vista e Luca ha chiesto a Giulia di uscire più in campo. Anche se è solo il secondo giorno, sembrano insieme da una vita. Siamo come il sole a mezzogiorno, baby. Senza più nessuna ombra intorno, baby. Ma quando la felicità sembrava completa, ecco che accade qualcosa. Ti baci, ti soffocherò per farti mio amore. Senza te, senza te, senza te, senza te. Ma dove vado, amore? Giuro non ti pentirai, il paradiso sono io. Sei proprio io la strega che vuoi. Meravigliosa strega che tu vuoi. La passione si trasforma in una gelosia dominante. Luca prova una rabbia terribile e decide di vendicarsi. La grinta e grinta mi piace così, ho il fuoco nel sangue, sarò la tua droga, dimmi che però mi vuoi. E subito, dimmi che non ce la fai. La vendetta non guarisce la ferita di Luca, che prova un dolore insopportabile. Sono gocce di memoria, queste lacrime nuove. Siamo anime in una storia incancellabile. Le infinite volte che mi verrai a cercare nelle mie stanze vuote, inestimabile. Senza che mi appartiene, siamo indivisibili, siamo uguali e fragili, siamo già così lontani. Capisce cos'è importante e decide di riconquistarla. E lasciami gridare, lasciami sfogare, io senza amore non so stare. Io non posso restare seduto in disparte, né arte né parte. Non sono capace di stare a guardare questi occhi di brace e poi non provare un brivido dentro e correrti incontro, gridarti ti amo. Ricominciamo. Passi le notti, è un tuo diritto. Io guardo e sto zitto, ma penso di tutto. Mi sveglio distrutto, però io ci provo. Ti seguo, ti curo.
non mollo, lo giuro, perché sono nel giusto, perché io ti